Da una iniziativa di Leonardo Zoccante, a Venezia, l'isola di San Servolo diventa il trampolino per lanciare un metodo innovativo di avvicinamento al mondo dell'autismo. Con Euritmie, oltre ad una serie di congressi nazionali ed internazionali, viene allestita un'esposizione di lavori realizzati da artisti affetti da tale disturbo. L'interesse dei visitatori viene subito catturato dalla bellezza cromatica ed intensità espressiva delle opere esposte. La presenza di abilità settoriali e speciali nelle persone con autismo, soprattutto nelle forme ad alto funzionamento nell'ambito dell'arte, della scienza, della musica e della letteratura, suscita ovunque interesse e curiosità. Ecco che gli artisti, tramite i loro lavori e la loro abilità a volte geniale, diventano ambasciatori di un fenomeno complesso che è utile e necessario sia più conosciuto al grande pubblico. Questo perché solo la conoscenza dell'autismo porta al suo rispetto. Quest'anno a San Servolo abbiamo presentato 10 artisti. E entrare qui sembra di entrare proprio in una galleria di arte moderna, a pieno titolo. L'artista con autismo non è l'artista che quando c'è l'inaugurazione si presenta, vuole farsi vedere, cerca di costruire un suo percorso, una sua immagine. L'artista con autismo è assente, rimane al di fuori di questi circuiti di ricerca, di popolarità e di riconoscimenti. La sua opera mantiene una purezza, un aspetto primitivo, originale, che non deve assecondare i canoni tradizionali dell'arte, anzi rimane originale, rimane vergine, rimane pura nei confronti di questi canali tradizionali. Euritmie pertanto rappresenta una rassegna di eventi, ma che intende nei prossimi anni anche oltrepassare i confini italiani e approdare ad altre capitali europee. E l'intento è proprio quello di, mediante il prodotto che viene presentato, creare quella consapevolezza, quell'immagine che il mondo dell'autismo non rappresenta un qualcosa di lontano, inavvicinabile, ma un qualcosa che può avvicinarsi a noi mediante soprattutto questi canali espressivi ed artistici.